aprire la confezione e verificarne il contenuto raccordo a gomito due guarnizioni in gomma quattro fascette metalliche un rotolo di nastro adesivo telato da 50 mm inserire le guarnizioni in gomma sul raccordo posizionandole nelle apposite sedi inserire due fascette metalliche sull'estremità del polinet facendo attenzione che la piega del polinet e la mezzeria del raccordo corrispondano inserire il polinet sul raccordo e far scorrere il polinet fino al superamento della guarnizione in gomma nastrare il polinet in corrispondenza della guarnizione in gomma con il nastro adesivo telato portare le fascette metalliche sopra il nastro adesivo e stringerle fino a completa chiusura con una chiave inglese del 14 o un avvitatore ripetere la stessa procedura per l'altra partenza del raccordo a gomito ripetere la stessa procedura per l'altro